Buongiorno a tutti, benvenuti. Abbiamo il piacere di avere qui oggi ospiti presso la sede del Consiglio regionale, una realtà straordinaria, mi permetto di dire, della nostra provincia di Verona, e stiamo parlando del Carnevale di Castelnuovo del Garda, giunto alla 19ª edizione. Ho vicino a me il sindaco Giovanni Dalcero e il presidente del Comitato Benefico Carnevale di Castelnuovo, Alessandro De Amoli. Grazie di essere qui oggi. E allora inizierei subito rivolgendomi al sindaco. Sindaco, cosa dobbiamo aspettarci da questa nuova edizione del Carnevale di Castelnuovo? Grande festa, grande gioie, grandi divertimenti per i grandi e per i piccini, un momento veramente dove la comunità di Castelnuovo del Garda si apre a tutti quelli che vogliono venire da noi per passare veramente una giornata di spensieratezza e allegria. Il Carnevale compie quest'anno 19 anni, quindi è un carnevale importante, un carnevale che ha già raggiunto la maggiore età e sorrido perché con Alessandro De Amoli l'anno scorso avevamo detto magari un giorno riusciremo a presentarlo in regione e grazie a te Alessandro siamo riusciti a questo nostro sogno oggi viene esaudito perché noi siamo qui in Regione Veneto a presentare il nostro carnevale. Io penso che questo sia un motivo di orgoglio per il sindaco, un motivo di orgoglio soprattutto per chi organizza il carnevale. Ricordo sempre che il carnevale è organizzato da volontari che impiegano il loro tempo per il bene della comunità e io sono molto orgoglioso del Carnevale di Castelnuovo perché è un carnevale che dura tutto l'anno, nel senso che la loro volontà di fare il volontariato non è solo per quella giornata, ma è per tutto l'anno e quindi tutto l'anno vi spiegheranno meglio loro, vanno nelle scuole, nelle case di riposo, vanno a creare comunità con sempre idee nuove, quindi tante volte è anche una bella sfida per un sindaco stare dietro a tutte le idee che ha Alessandro e tutto il suo comitato. Immagino. E allora Alessandro, passo la parola a te. Questo programma di 2024 ha visto l'impegno vostro, di tutti il gruppo di volontari, di tante altre associazioni che vi hanno supportato in questa iniziativa. Per il mese di gennaio e il mese di febbraio sono state coinvolte le scuole, l'amministrazione comunale, le associazioni del territorio. Raccontaci, siamo curiosi. Allora, intanto buongiorno a tutti e grazie a te Alessandra che ci dai questa opportunità. Te fai anche te il carnevale, dunque sai benissimo che cosa, quanto impegno, quanto sacrificio che le famiglie, le persone portano nel carnevale. Innanzitutto siamo veramente molto, molto preoccupati perché, cioè, insomma, agitati perché domenica ci sarà questa grande sfilata che coinvolgerà 15 carri allegorici, circa una quarantina di gruppi a piedi dove ogni territorio, ogni paese rappresenterà con la sua maschera e la propria locazione. Il carnevale è mesi che ci stiamo lavorando, è da ottobre che ci stiamo lavorando, dunque è stato un percorso molto lungo, pieno di ostacoli perché comunque la burocrazia è molto intensa, dunque abbiamo dovuto combattere anche con la burocrazia e quest'anno anche per la prima volta dopo tantissimi anni ritornano le scuole. Le scuole vuol dire i bambini che ritornano con le famiglie all'interno della nostra sfilata. Dunque per noi è veramente un'emozione unica. Oltretutto, come diceva prima il sindaco, abbiamo anche l'officina. E l'officina ci ha dato la possibilità, anche grazie all'amministrazione comunale, di coinvolgere i ragazzi in prima persona. Infatti stiamo facendo dei progetti col Consiglio Comunale dei Ragazzi dove li facciamo imparare l'uso della cartapesta e dei piccoli lavoretti che magari non sono più abituali a farli. Dunque, veramente noi siamo orgogliosi e speriamo di arrivare al 20° perché sarà un altro traguardo importante. Oltre che alla maschera che rappresenta Castelnuovo del Garda, abbiamo anche il carro allegorico, giustamente, dove abbiamo circa una trentina di persone che ci danno una mano a costruirlo e poi insomma per le sfilate abbiamo una varietà molto mista di famiglie, ragazzi, ragazze, bambini e bambine dove riusciamo a realizzare insomma quel sogno che è il divertimento in primis, ma non solo, perché comunque andiamo anche all'interno delle case di riposo e dove portiamo anche lì un po' di sollievo alla sofferenza che magari
ovviamente tutti i giorni all'interno di questi luoghi. Dunque grazie a te Alessandra, perché ci ha dato veramente una grande opportunità. Grazie a voi. Allora, è un evento anche culturale, no? Perché il carnevale è soprattutto un evento culturale. I padroni di casa per la giornata di domenica saranno 2 maschere storiche di Castelnuovo, e il duca Gian Galeazzo Visconti e la consorte Caterina. Chi aspetteranno i duchi all'arrivo per la sfilata? Quante maschere prevedete dalla provincia e dalla città di Verona? Allora, più o meno saranno una trentina di maschere. Anzi, mi sono anche dimenticato di dire che per la prima volta la maschera della città di Crescentino, di cui abbiamo un gemellaggio dal 2021, sarà presente al nostro carnevale con tutta quanta la corte. Dunque anche lì sarà un momento di accoglienza, e infatti alle 11:30 della mattina di domenica mattina ci sarà questa accoglienza da parte delle istituzioni di Castelnuovo e anche delle istituzioni di Crescentino, dove rinnoveremo questo patto di gemellaggio praticamente, che è stato fatto nel 2021 e che per la prima volta infatti saranno a sfilare a Castelnuovo. Dunque ovviamente ci sarà il sire del Carnevale di Verona, il papà del gnocco, e Prezzemolo di Gardaland, perché ovviamente fa parte del nostro territorio, dunque c'è anche lui. Questo qua più o meno saranno i numeri. Ecco, allora, parlando appunto di Prezzemolo, di Gardaland, sono tanti gli enti pubblici, ma anche le realtà private che hanno deciso di supportare questa manifestazione insieme a voi, ma anche insieme all'amministrazione comunale, e chiederei all'assessore Thomas Righetti, con delega alle manifestazioni agli eventi, di avvicinarsi, magari si sostituisce al sindaco. E ecco, è interessante capire come dopo 19 anni questo trade union, questa collaborazione tra amministrazione, comitato e tutte le associazioni del territorio, si riesce ancora a lavorare bene insieme e a portare a casa grandi risultati. Qual è la magia? Qual è la formula giusta? Penso che sia il DNA ripeto sempre che gran parte dei nostri cittadini fanno parte di un'associazione e tutti insieme lavorano con un obiettivo, che è quello di valorizzare la nostra comunità, la comunità di Castelnuovo, e ovviamente il Carnevale, l'associazione Carnevale è uno delle più importanti, che come avete detto bene, il Carnevale non finisce mai perché ogni anno, ogni mese, ogni giorno fanno delle attività a favore del nostro territorio. Ecco. Quindi il Carnevale dà una spinta in più, che non si limita solo all'aspetto ludico e della collaborazione, ma anticipa anche un po' la stagione turistica di Castelnuovo, del Lago di Garda, perché cade proprio nel mese di febbraio. Quindi il nostro territorio ricchissimo di strutture, ricchissimo di turisti. Organizzare una sfilata così importante, che ripeto è la più importante del Lago di Garda, è una delle più importanti della provincia di Verona, che richiama tantissime persone che provengono da varie regioni, oltre che turisti. Infatti, oltre a Crescentino avremo anche moltissime maschere e moltissime associazioni che provengono da altre province, dalla provincia di Brescia, di Mantova, quindi richiama tantissime attività. Castelnuovo, come ho detto, è piena di associazioni, tantissime associazioni che collaborano, infatti non solo quelle più blasonate, quelle più grandi come può essere la Proloco, ma abbiamo anche tantissime altre piccole associazioni che collaborano per creare questa sfilata. Protezione Civile, la Croce Rossa e tante altre, gli Alpini e tante altre associazioni che proprio lavorano. E questo dà uno spinta in più proprio al nostro territorio, una spinta in più ai castelnuvisi nell'organizzare le manifestazioni. Quindi anche come assessorato mi trovo sempre è molto complicato gestire un grande numero di associazioni e tra l'altro molto attive, tutte che spingono per fare attività, per fare manifestazioni. Ed è per questo motivo che insomma Castelnuovo ha sempre una marcia in più a fronte ovviamente anche per promuovere il territorio a livello turistico grazie alle manifestazioni e grazie alle nostre associazioni. Thomas, hai citato il gruppo della Protezione Civile comunale. L'aspetto della sicurezza in queste manifestazioni, quanto è importante e come siete organizzati per garantire al meglio la sicurezza di tutti i partecipanti? Assolutamente no, è un aspetto molto importante, tra l'altro la nostra amministrazione è molto attenta
a questi aspetti e ovviamente abbiamo fatto nel mese di gennaio proprio una riunione tecnica con tutte le figure che si occupano proprio alla sicurezza, quindi protezione civile, l'associazione dei carabinieri di congedo, la nostra polizia locale, gli uffici tecnici comunali, oltre che la mia presenza del sindaco e di Alessandro per il carnevale. Si è programmato ovviamente, si è pianificato tutto il percorso, messo in sicurezza, si è valutato tutte le vie d'accesso, si è valutato anche con il servizio antincendio, si è valutato qualsiasi piccolo aspetto proprio per garantire una sicurezza non solo dei partecipanti ma anche dei tanti turisti e tanti visitatori della sfilata di Castelnuovo, che lo ripeto richiama migliaia e migliaia di persone e che si concentrano tutte nella via centrale di Castelnuovo e nella piazza principale, quindi una viabilità controllata, della segnaletica fatta in un certo modo e ovviamente delle transenne che possono dividere ovviamente il passaggio in sicurezza, il passaggio di questi carri e ovviamente tenere a distanza l'affluenza dei visitatori. Bene, grazie Thomas. E Alessandro, per chiudere, allora l'appuntamento è per domenica mattina. Da che ora, punto di ritrovo, i tanti bambini e tante famiglie che parteciperanno alla sfilata, dove devono arrivare per partecipare, per vedere i carri? Allora, iniziamo da domenica mattina alle ore 11, ci sarà l'inaugurazione della mostra fotografica dedicata a un'associazione che opera attraverso lo sport con dei ragazzi disabili. Location, Piazza della Libertà, Sala Civica e Libertà. Alle 11:30 ci sarà il rinnovo del patto di gemellaggio con il Carnevale Storico di Crescentino e poi dalle 14 da via Madre Teresa di Calcutta per arrivare fino al centro storico ci sarà tutto il percorso di maschere e carri allegorici. Bene, allora chiaramente si capisce che il programma è ricchissimo e la proposta farà divertire grandi e piccini, soprattutto grandi, o no? Grandi e piccini. Cosa dire? Allora ci diamo appuntamento per domenica mattina a Castelnuovo del Garda per la 19ª edizione della sfilata del Carnevale di Castelnuovo. Grazie per la vostra partecipazione. Certo? Ecco, io volevo ringraziarvi, voi consiglieri regionali di Verona, perché state facendo un ottimo lavoro. Sapete che cos'è il Carnevale e quanto tempo ci porta via, e volevo farvi veramente un plauso perché vi vedo sempre presenti a tutte le iniziative e dunque sapete benissimo, cioè, vuol dire che ci tenete al Carnevale in particolare, perché è una tradizione molto secolare di cui nessuno potrà togliere questa tradizione, e volevo ringraziarvi a nome anche nostro perché effettivamente state facendo un bel lavoro sul nostro territorio. Grazie. Bene, allora grazie. E ecco, chiaramente il carnevale fa parte, no? Noi veronesi lo sentiamo come tradizione, forse è una delle tradizioni che più ci caratterizza rispetto alle altre province. Saluto anche il collega Alberto Bozza che è qui presente in sala. E ecco, quindi per chiudere, appunto perché è una grande tradizione proprio della nostra provincia, della nostra città di Verona, ci diamo appuntamento domenica per questa 19ª edizione del carnevale e insomma sono sicura che sarà un grande successo, ci sarà una super affluenza. Chiaramente dita incrociate sulle previsioni meteo, per cui chiaramente noi non possiamo fare niente, ma possiamo augurarci una bella giornata di sole. Buona giornata a tutti e grazie a tutti di essere stati presenti oggi.